Le parole dell'oracolo suonano da monito. Sparta cadrà. La Grecia tutta cadrà. Soltanto robuste navi di legno potranno salvarla. Navi di legno è un'onda solta dal sangue degli eroi. Solo gli dèi possono sconfiggere i greci. Tu diventerai un dio re. Per la gloria. Guerra. Guerra! Oggi danzeremo sulle schiene dei greci morti. Quella donna ha venduto la sua anima alla morte. Porterà con sé tutto l'inferno. Le Onida e Ipro di 300 sono morti. Non ho già sacrificato abbastanza per il tuo sogno di una Grecia unita, Temistocle. Un re. Un marito. Vendichiamolo. Attaccherò la Grecia con ogni nave della mia flotta. Tutti dovranno vedere che noi abbiamo scelto di morire in piedi! Pur di non vivere in ginocchio! Se la morte viene a prendermi oggi, sono pronta. Rinsaldate i cuori. Scrutate il fondo dell'anima! All'ora della gloria! Un vento soffia sulla Grecia. Un vento di vendetta. Un vento di vendetta. Un verto di vendetta. Grazie a tutti.